Ai piedi del monte Bolgheria, nella vallata, scorre il fiume Mingardo, che ha avuto la qualifica di sito di importanza comunitaria. Questo importante fiume nasce dal monte Cervati, la vetta più alta della campagna, e sfocia nel mar Tirreno, nei pressi di Capo Palinuro. Con una lunghezza complessiva di circa 38 km, il corso del fiume taglia letteralmente il monte Bolgheria, dove l'unità amorfo strutturale del massiccio ha comportato lo sviluppo di fenomeni carsici, che lungo il corso del Mingardo hanno portato alla formazione di imponenti forre. La più nota è la Gola del Diavolo, profonda ed oscura forra su cui si affaccia il borgo medioevale di San Severino. Grazie a tutti!